Ciao a tutti ragazzi, qui è il vostro Art che vi parla. Ecco come attivare la canzone segreta Destroy Something Beautiful di Kevin Sherwood sulla mappa zombie in Liberty Falls. Esattamente come anche la mappa Terminus, andranno raccolte tre paie di piccole cuffiette di Mr. Pix che faranno una piccola risata quando ci interagiremo. Come sempre non c'è un ordine fisso per tutte queste cuffiette, ma vi mostro come le ho prese io. La primissima si trova qua dentro la zona della chiesa nell'etero scuro, sopra questa piccola panchina di legno, potremo trovare il primo paio di cuffie. Rechiamoci poi nella zona centrale della città, subito davanti alla speedcola, sotto una panchina, c'è il secondo paio di cuffie. Per l'ultimo paio ci rechiamo a sinistra della first room in direzione del bullying, e qui appunto l'ultimo paio di cuffie. Come sempre partirà quindi la canzone, che non posso farvi sentire per questioni di copyright, ma vi lascio in descrizione il video originale di Kevin Sherwood, dateci un ascolto perché le canzoni in questo gioco secondo me sono veramente spettacolari. Grazie dalla visione, ci vediamo a un prossimo video. Un abbraccio. Ala.